Ce la farà il capitalismo italiano? Longanesi. Siamo quasi addirittura con questo bel libro del Friedman. Eravamo rimasti a pagina 235. La selezione darwiniana. Ci sarà, ci ha detto Gianni Zandano, presidente dell'Istituto Bancario San Paolo di Torino, per le banche una specie di selezione darwiniana, convinti e vincitori. Ma quello che dice Zandano per le banche è valido anche in altri settori dell'economia italiana. L'Italia è un paese che deve produrre ed esportare, come il Giappone. Non ha tante risorse naturali l'Italia, ha soprattutto risorse umane, ma ultimamente i consumi degli italiani sono andati aumentando. I dati forniti nell'agosto dell'89 dall'Istat, l'Istituto Centrale di Statistica, confermano pienamente questa tendenza a importare di più, a consumare sempre di più, ma le vendite all'estero, senza un gran bel tuffo nel mare della concorrenza internazionale, come ha già fatto per esempio l'industria tessile o quella delle macchine utensili. Alcuni settori dell'industria italiana rischiano di perdere colpi e fra quelli altamente a rischio compaiono proprio le aziende e i settori che hanno goduto di una situazione tranquilla e protetta nell'ambito del mercato nazionale. Chi saranno i vincitori negli anni 90? Quelli che hanno già superato la crisi e hanno imparato ad aumentare il fatturato all'estero in modo da acquisire una fisionomia meno domestica. Chi incontrerà invece più difficoltà negli anni 90? Più a rischio saranno le società meno forti e soprattutto maggiormente legate al mercato nazionale, più protetto dalle barriere artificiali, dai muri commerciali. Siccome il mercato nazionale diventerà dopo il 92 sempre meno importante e sempre meno protetto, i settori a maggior rischio in Italia saranno senz'altro quelli come l'auto, le banche e diversi segmenti dell'industria statale, tutti vecchi beneficiari del protezionismo contro i giapponesi, e poi quelli beneficiati da aspetti distorti dell'economia perché riescono a controllare quote di mercato, come il 60% dell'auto, che sarebbero insostenibili in un mercato veramente libero. Che menata! Oggi. Distorsiva del mercato libero è anche l'assistenza finanziaria dello Stato. L'assistenzialismo può sembrare bello per chi ne usufruisce, ma è come essere dipendente da una droga. Quando viene tolta è difficile farne a meno. L'Italia si occupa al primo posto in Europa quanto ad assistenzialismo. Per esempio, secondo dati forniti dalla CE, nell'86 l'Italia ha distribuito ben 40.000 miliardi di aiuti economici, diretti o indiretti, all'industria, un livello 3 volte superiore a quello della Germania federale, 4 volte a quello della Francia e 8 volte a quello del Regno Unito. E stiamo ancora parlando di aiuti legittimi. Quali sono i settori in Italia che devono fare i conti con la selezione darwiniana? Quali settori sono più sensibili agli effetti della creazione del mercato unico? Sta cazzo di gola.
Franco Reviglio, che non è solo il presidente dell'ENI, ma anche un bravo economista, ha studiato lo scenario e ci offre qualche risposta preliminare in uno studio su crescita economica e competitività da lui privatamente svolto. Secondo Rebiglio, la creazione di un mercato unico europeo avvantaggerà i settori in cui cadranno le barriere, accrescerà la domanda per le imprese più produttive e creerà le condizioni perché possa dispiegarsi l'effetto delle economie di scala. Ma avverte Rebiglio, purtroppo il nostro paese è debole proprio nei settori che verranno premiati da questo allargamento del mercato. Per Reviglio emerge il fatto che tra i settori che potrebbero risultare più deboli si trovano quelli ad alto contenuto tecnologico, aeronautica, materiale medico-chirurgico e a forte crescita della domanda, telecomunicazioni, informatica, macchine per ufficio. Ma fra i settori in cui il grado di rischio dopo il 93 è più alto, ci sono anche le industrie mature legate ai mercati pubblici, materiale ferroviario, e ai mercati regolamentati, farmaceutica e anche i settori a elevato contenuto occupazionale, come l'auto e la chimica di base. Più basso è il grado di rischio negli anni 90 per settori come elettrodomestici, mobilio, tessile, abbigliamento, pelli, cuoio, calzatura, alimentari e macchinari. Il processo della selezione darwiniana va avanti e non si fermerà nemmeno per chi ha nome e cognome illustri nell'industria italiana. Il processo, come nel resto d'Europa, è inevitabile, è inesorabile e premierà chi è meno italocentrico e meno protetto. Questo vuol dire che nel 92-93 e anche in seguito l'effetto del processo sarà esattamente come quello di un rullo compressore. Non sarà certamente bello per tutti e spesso si verificherà una situazione nella quale i primi a soffrire saranno quelli che in passato hanno avuto la vita più facile e protetta. Essere un oligopolista in casa in queste circostanze non costituirà alcuna garanzia. Gli oligopolisti rivisitati. Ed eccoci qua di nuovo, tornati nel ceto dei signorotti, nel mondo degli oligopolisti. Come andranno le cose per i 5 big del settore privato in Italia, per Agnelli, Gardini, De Benedetti, Berlusconi e Pirelli? Dipenderà molto dalle loro future scelte strategiche. Dipenderà dagli investimenti che faranno nei loro core business o settori chiave e dalla loro capacità di diversificare i fatturati fuori d'Italia e per aree geografiche. Dipenderà dalla qualità delle loro tecnologie, dei loro prodotti e dei loro servizi una volta posti a confronto diretto con quelli dei concorrenti stranieri. Dipenderà anche da questioni meno concrete, per esempio dalle persone, dai manager, dalla capacità di evitare eccessivi giochi di potere in casa come le politiche di espansione che sono più importanti dal punto di vista del prestigio che da quello della redditività. In Italia, per esempio, c'è fra gli oligopolisti qualcuno che sostiene, con i soldi di una società quotata in borsa, una perdita annuale di oltre 30 miliardi per la soddisfazione di controllare un giornale che non c'entra con i suoi settori industriali. A meno che non siano state inventate nuove sinergie fra l'editoria, lo zucchero e la chimica che noi non conosciamo.
Qualcun altro, sempre di un settore industriale, vorrebbe andare contro la volontà del governatore della Banca d'Italia. Modificare una legge già approvata dal Senato e spendere tanti miliardi per acquisire il controllo di una banca pubblica, anche se il possesso della banca, in base all'investimento che richiede, sarebbe per diversi anni meno redditizio di BOT, di CCT o di uno stabilimento automatizzato per fabbricare auto. Insomma, è venuto un po' di merda sto video con questa gola. Lasciamo stare che è meglio.